Bello, non ho trovato neanche un'arma Ti sei fatto ammazzare con fucile a pompa, fallito, fallito Avanti il prossimo Basta, basta, il KK non funziona, il KK non funziona Il KK non funziona, il KK non funziona Basta, basta, non ho subito neanche un hitmarker, non mi interessa, non mi interessa Finisce qui, io se perdo stacco direttamente C'è un cazzo Piangi di meno piuttosto, avvisaci dove sono i nemici E' davanti a te, la negra Puoi dirmi dove è il nemico? Io ci provo ragazzi, c'è da andare in una zona L'ho preso pugni Kevin, l'ho preso pugni Salgo su Bello, non avvisi che ci senti dentro l'edificio, grazie Kevin Grazie E' dei rotticoglioni Questo non se l'aspettava E neanch'io ve lo, neanch'io me l'aspettavo così C'è una linea sottile tra giusto e sbagliato A cercarla mandano noi Via, via, via Non per la squadra d'estrazione Non per voi Non per voi Non per voi Sfrutterà Regole di ingaggio? Nessuna No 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 Tu e il Berto avete rotto il cazzo di farlo diretto da falliti mentre fumate le sigarette, cazzo Oh d'accordo Avete fallito, cazzo Si è arrivato Posso essere d'accordo? Per le tipe Invitaci Ma ci sento sempre i due gatti che vi inseguono, cazzo sono per lo più froci, dai ma di che parli Comunque, con la barbetta e gli occhiali stai bene Preferirei chiamalo diciassi una tipa, se permetti Guarda, se vuoi chiamo una tipa e dico, vai, digli a questo Vai, ti rendi conto che se non chiamavo Dodgers Se non chiamavo Dodgers, Dodgers stava tutta la serata in diretta su Instagram Ma fu male No, è vero, fu trovo stizza e poi giocavo a code No, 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 giocavo a code su cellulare con gli altri Ah, ecco, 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 non ho altre domande allora, non ho altre domande Che schifo, cazzo, hai sentito Kevin? A terra uno Volevate rubarmelo, eh, stronzi C'è uno dietro l'albero, credo L'hanno colpito, cazzo Io ne ho atterrato uno Anche a me ne hanno atterrato Dai, pushiamoli, basta Sto scappando Scusatelo, grazie Che schifo voleva scappare Kevin, voleva scappare Oh, raga, un aiutino non sarebbe male Raga, volete scendere, porca puttana? Ci sparano, cazzo, dovrei anche reanimarlo E vabbè, più, eh Dai, vaffanculo, lag un po' di più Sì, dai, vaffanculo Lag un po' di più Sono nel gulag Kevin, sali su Sì, sono nel gulag Kevin Guarda, hai rotto i coglioni Hai rotto i coglioni, stai giocando da solo Ah, io sto giocando da solo Io sto giocando da solo Sì, mi sembra proprio di sì Rogers, aspetta, ti dico dov'è Sta pushando, sta pushando al centro No, minchia, non muore Eh, non muore Eh, lui lui shotta, io no Grande Porca trova che rischio Raga, avete visto che rischio che ho corso? Basta, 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 basta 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 Non mi interessa più COD COD non mi interessa più Ho vinto lo scontro Perché Dodger non c'è mai quando il deve? Kevin, vieni qui, sennò è troppo lento la conquista Ma io devo rischiare Tu sei un fallito Non posso rischiare, è vero Grazie, grazie Sto cercando un veicolato se non lo sapessi Grazie, che ringrazio Aspetta che, eh, Dodger, aspetta Contratto completato Informazioni dati che non ce l'ho Ringorizzato Dodger è morto Eh, grazie Cazzo E non solo lui Mi dirai su tu, eh, Dodger, adesso? Bello Eh, lo vedo Grazie Kevin, che ci hai aiutato nella conquista Mi non puoi metti Grazie, no, vai a fare in culo È colpa tua, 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 è colpa tua Fallito, no, no, no Più di un giocatore aiuta la conquista, fallito Fallito che non sei altro Colpa tua, cazzo, chiedi scusa Vaffanculo Vaffanculo, va Vaffanculo Ti sta bene Eh, quella Dai, non piangere, dai Tanto non ha pubblico questa partita di merda Dai, non piangere Sarà lui, vai cazzo Madonna, che falle quando piangi, cazzo Io ho la decenza di lasciarlo aperto per Dodgers Vai a fare in culo, fallito Era colpa tua, cazzo Tu fai gruppi chiusi in automatico, invece Era colpa tua, cazzo, da troppo a me Fallito Sei tornato piangendo Vai a fare in culo, fallito, non sei altro Quindi si è sempre colpa degli altri Non dovevi catturare quel punto e basta Fallito, che ha segnato di venire di tre volte Non sei mai venuto No Non dovevamo andarci Vai a fare in culo Vai a fare in culo Era così semplice Non dovevamo andarci Fallito Fallito Quello che non era neanche difficile Non dovevamo Si si Fatto giustificazione non conto stavolta Si sei dovrai da piangere No Poi si pure Dodgers fa il mongolo Ma tutti qui? Ho afferrato uno con il bazooka Bravo, rubare kill No, io non parlo più con te Basta Davvero, sei stufato Hai stufato Hai stufato, veramente stufato Basta Solo rubare le filiche Il cazzo Ruba anche questa Ruba anche questa Bravo Dodgers, bravo Vaffanculo Andate a cagare Andate a non gioco più con voi Mi hanno colpito Però uno in questa casa Si è nascosto Non gioco più con voi Giustamente neanche tu riesci a invitarlo President Braccettino No, ce n'è uno Grazie, ragazzi, grazie Lo stesso, sei salvo Ce ne sono altre Ragazzi non sa Non capisce Andiamo, muove il culo Andiamo, muove il culo Andiamo, muove il culo Ma che Sono sopra il edificio e ho un punto di vantaggio No, no, c'è dietro, è dietro, è entrato da dietro Vai ti è entrato da dietro Ma che Grazie Kevin, grazie Grazie, capisci sempre in tempo Grazie Andà dietro, che cazzo vuol dire? Dimmi che sale le scale, no, porca puttana Vai a cagare, va Non sapevo neanche che ci fossero le scale lì I pagliacci, i mostri I zombie hanno preso il controllo del circo Grazie Ma svegliano da me il fai E gioca la play, cioè la conto Togliti quel vader dalla testa e metti il cervello dentro Cazzo, dai Non lo sento il mondo Oh, le lenti a contatto Sto dio Dodgers, hai presso il cuore Non fai fare cosa? Dodgers, mai affari Non è morto Non è morto Raga, non muore Cazzo Che cazzo vuoi ancora? Che vuoi fare? Niente Prendi la testa, metti uno nel vattro e ti lascio ancora Ma cosa c'hai? Ma questi qua veramente sono una piaga della società Fisse il pagliaccio dalla kicker Mi schermo fondiviso Tutti con gli scudi Mi viene da prendere l'Xbox e lanciare Questi qua devono suicidarsi Grazie Dodger Viene giù una valanga Peccato che non vediamo più una tipa per un po' di tempo Quindi grazie E anche per molto più se fai queste canzoni Non capendo che siamo in quarantena per tutto il 2020 Quindi grazie Dodger Non capendo Non capendo Bello però giocare in prigione con tutta sta gente Ciao stronzo Cazzo Ciao stronzo Allora smetti di rubarmi le kill Kevin Porca troia Me lo segno Me lo segno Beh oh Comunque Vista di cortesia Vista di cortesia Da due lati Cazzo Gli ho sfondato la porta in faccia Io non c'ho le munizioni Cazzo Mi sparano Sì c'è un soldi C'è un 1300 dollari Raga sarà supporto A terra L'ho atterrato col bazooka Non ci credo Aspetta che lo vado a prendere Dimmi che da solo Non sarà mai da solo Però ci proviamo lo stesso L'ho atterrato col bazooka raga Non era da solo C'era un' dietro di vita Gang E' morto E' morto E' morto L'hanno entrato in quella casa Si si l'ho visto Si muove Si muove E' uscito Perché la gipsi Muove Fatemi far l'esecuzione Non c'è tempo Deficiente Raga Mettiamo le verniciature sulla jeep Verniciare la jeep Verniciate la jeep 210 C'è chi Non c'è chi Non c'è chi Andiamo a prenderlo Andiamo Tenetelo sotto scacco Lo andiamo a prendere Basta Che sta piovendo un missile L'ho ucciso Dodger Ma no Non ci credo Grazie Kevin Grazie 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 davvero C'era va Due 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 No no Colpa di Kevin Ma vaffanculo E' sempre colpa di Kevin No no i cecchini Non c'è un problema Non c'è un problema Non c'è un ucciso col cecchino Mongolo Non c'è un ucciso col cecchino Mongolo I pacchetti I pacchetti di questo gioco Sono una merda Guarda guarda tre ore No ci sono morto la capa C'è scarsa Che schifo il mace Che schifo il mace L'affanculo L'affanculo Il gioco è una merda Sì ma sparagli E' una brutta Sto gioco mi fa dei pacchetti E anche me lo dice Oh è dietro Kevin Dietro Ma che fai Per dei pacchetti non lo dice Complimenti gioco Complimenti I perditi da pacchetti E' impressionante Nell'ultima fase Sì avevo Ma però Sì grazie Grazie Dracon Questa è stata colpa tua Sì questo è vero E anche di Dodger No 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 In realtà è colpa tua Non ci hai seguito Fallito Non ci hai seguito Fallito Era da solo Non è più arrivato Ha iniziato a perdere pacchetti Ce l'avevi dietro Che sei anche accorto Cazzo Non hai capito Parteva pacchetti Mi muovevo dopo tre ore Dopo che facevo una mossa Sicuro ti ho capito C'è bello piccolo Non capisce Continuava a perdere pacchetti Stazzo Metti fatto il royal Dai No Dove dire pacchetti è troppo grave Non voglio giocare Dai non piangere Non voglio giocare Ma smettila di frignare Smettila di frignare Non voglio giocare Cazzo che frignetta No Perdi pacchetti Io esca direttamente Bene O' JEPH T già Posso uscire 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 O' JEPH T già No non puoi fittare Non puoi fittare No non puoi fittare Le brutte intenzioni La maleducazione La tua brutta figura di ieri sera La tua ingratitudine La tua arroganza Fai ciò che vuoi mettendo i piedi in testa Certo il disordine è una forma d'arte Ma tu solo sai coltivare invidia Ringrazia il cielo, sei su questo palco Ma risposta a chi si sia portato dentro Ma questo sono io C'è un problema Scusate, ti giuro che non è preparata Che se ne è andato Quindi ovviamente è... Te schievi, te schievi Ok Arrogan, ok Prima che ho fatto la migliora Mi interessa Se qui è dormito da una sola lbc Rimesso e credito in un'altra lbc Come altra sera Giocando con i giocatori discreeti al massimo Finita, finita, finita Ti hai giocato il mio sport Non gioco più con te Passa, faffanculo, io tu Ti sei giocato quest'anno a vita Ti sei giocato la squadra E tu ti sei giocato a me La storia di Morgan e Buco Cioè praticamente alla storia di Dracone e Trana C'è una storia di Dracone e Trana Scusate, non pianto di chiedere, andiamo 1, 2, 3, via No, mi sono andato il cazzo che quando mi perdono dei pacchetti quando mi servono Oh no Beh, prima è stato bello quando hai gridato Scusate, è il mio diviso, no? È stato divertente quando hai gridato quando hai farsi i pacchetti Mi farsi i pacchetti Come fa quello lì a spawnare così in fretta, Kevin? Ma dai, c'è troppa gente Cioè, oh, c'è troppa gente Eh, non importa Ma io sono sceso Sono pronto ad ammazzarli con la pistola A terra 1 Fammi fare l'esecuzione, da oggi fare l'esecuzione E come cazzo fai? Ma che cazzo... Ma che cazzo avete fatto? Ma che cazzo è? Ma questa è la prigione che... Lo tiro, Kevin, attacco a grappolo Sì, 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 è quella che pensi te Tiro l'attacco a grappolo, Kevin, basta, lo tiro Centro Non hai idea di dove cazzo sta andando Minaccia 3, Kevin, minaccia 3 Cioè, lei è davvero vicino la gente, eh Non so se hai capito Magari sono sopra di noi Oh, c'è gente sotto Che schifo Che schifo Ragazzi, c'è gente, c'è gente che ci guarda C'è gente che ci guarda Via, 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 via Via, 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 via Non ci passiamo, non ci passiamo, scendere Ci passiamo Vabbè, non ci passiamo Non rischiartela Sei un fallito, Dodger, che sei sceso No, sui, su, cazzo vuoi Lascia la jeep, cazzo, lasciala Immersi a ripiangere Ci vedono Ma vuoi... Ci vedono Vuoi entrare nella jeep? Sali, Kevin Cazzo Ragazzi, in appiccinamento No, dio C'è gente che ci guarda C'è la porta aperta, la vedi anche la... Vieni, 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 corazze, corazze Capisco le corazze, però, qui Ma dai, ma seriamente? Ma come cazzo ha fatto? Ma che cazzo? No, vabbè, basta, basta Basta Basta, guarda, guarda cosa ha fatto questo Ma che è che mi spara, oh? Cioè... Lasci magari un tetto, mi ha preso Sono a destra, sono a destra io È la tua sinistra, Kevin Sinistra, sinistra Che schifo E' in mezzo? Dietro, dietro, dietro Che schifo Sto grillo Che schifo Sì, l'ho visto Che è l'oppio Cioè, stava davanti Che schifo I cecchini sull'altro e l'altro Non è morto Il compito della strega, no! Non è morto! Non è morto! Che schifo Che schifo Niente, niente Tutto inutile, saltella solo Che schifo Sto grillo di merda Sto grillo di merda Sto grillo di merda Che schifo Che schifo Che schifo Sto grillo di merda Sto grillo di merda Grazie Che Ohle Ho detto Non lo sento Ho detto Che io faccio Sto sempre giocando a malloppo Ok, entra in partita Ma Bello Ma ho sentito degli insulti su Kevin Io più che altro Sì che ho detto Che è uno schiavo putrido Indegno Che mi butto fuori dal gruppo No, è che io butto fuori gli esterni Ma ciuccia Vabbè, un po' c'ha ragione Che vintrò a rompere È strano Non so neanche se c'era Quando c'erano gli SSD Figa Adesso perché siamo in quarantena Allora tutti diventano Tornano a diventare amici Stronzi Che prima non c'eravate Ma cosa? Ma guarda che io non accendo Cioè non gioco Proprio quasi mai All'Xbox È diverso No? Ho passato Sei mesi Appunto Torni sull'Xbox Per questo motivo E quindi ti ricordi Della ruota di scorta Cosa? Io mica torno all'Xbox Per voi Torno perché c'è Warzone E come mai Appunto E come mai Hai fatto partecipare ieri? O l'altro ieri Quel cazzo che era? Perché Ho visto che giocavate a Warzone Magari potevamo giocare insieme Kevin vuoi rispondere tu? No No Ha fatto tutto da solo No No Rispondi Cazzo No Rispondi O comunque invito No È amico tuo No È amico tuo Dice che c'era già dagli SSD Quindi È amico tuo Perché tu non c'eri quando c'era gli SSD Oh ma vuoi entrare cazzo Io non mi ricordo No Comunque Oh rispondete Cioè Rommel dice che si collega all'Xbox In particolare per Warzone E quindi Gli faceva piacere giocare con noi Stazzi ti butta fuori E provate a capire cosa sta succedendo Ma a me non me ne frega niente Di quello che sta succedendo Se Stazzi mi ributta fuori Vado a prenderlo a casa Vieni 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 Comunque non te la prendere Troppo sul personale Anche l'altro È uno che ci usa come ruota di scorta Ma io non uso nessuno come ruota di scorta Beh insomma dai Ma no Cioè non ho proprio acceso Che cazzo è Devo A volte devo accendere l'Xbox Per chiacchierare con voi Non ho capito Non ho capito una cosa Ma tu Code Modern Warfare ce l'hai o C'hai solito Warzone No no io ce l'ho proprio Ah allora siamo andato a scorta Bene confermato Ma che cazzo Ma guarda che non ho nessun altro amico Che gioca con la video Cioè tu ti fan cagare Appunto Appunto Stavo facendo tutto da solo Cazzo Noi non siamo amici suoi infatti Tu Kevin no ti è sicuro Draco si Ha fatto tutto Certo non ci sei messicato da quando sono io In questo modo In questo modo è fatto tutto da solo Rommel Perché se tu dici non c'era nessun altro Cioè No è vero ma guarda Non ce l'ha avuto nessun altro Ma io gioco tra Io Io gioco Tra solo Infatti Io ce l'ho da Da quando è uscito E non sono mai entrato nel vostro gruppo Perché gioco benissimo da solo Io sono un lupo solitario Se non si è capito Però Però nel Battle Royale Conviene avere alleati Ma guarda Comunque Battle Royale A differenza del Call of Duty normale È gratuito per tutti Quindi Volendo C'è anche un sacco di altra gente Però Ma prima hai detto di no? No Ho detto Che nessuno No Il gioco Il gioco che andava acquistato Non ce l'ha nessuno Ma Warzone è gratuito Ma chi non ce l'ha nessuno? Per cercare altre gente Questo è il punto Eh I miei amici Non ce l'hanno Che non è messo bene Sto elicottero No Facciamo la taglia Elimina 75000 La cazzo 75000 Dai Che cazzo sarà? Cazzo Due elicotteri Non è il camion Scommetto Due elicotteri Vai che gli sparo Con il lancio granate Fermati davanti a lui La Jeep La Jeep La Jeep Uuuuh L'ho distrutto Con il lancio granate Cazzo Grande Aspetta che andiamo A prendere i soldi Però Eh infatti Vai scendi lì Kevin E poi dove ce li ha messi I soldi della taglia Scusa No non era lui Oh vivo Vai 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 Scendete Scendete Prendete Stronzo Ma è vivo Sta scappando Non so dove Sotto i ponti Immagino Già Preso Confermo Che stronzo Finchè guarda che cecchino Che ciao Lo piglio io Beh diciamo che Il lancio granate Ha funzionato Metto le munizioni Per terra Se ti interessa Kevin Pensava Pensava di scappare Con il camion Si è sbagliato Cazzo bello No pure Hai cambiato il veicolo È stato pure bravino Vai andiamo gli elicotteri Vanno a depositare Vai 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 con il lancio Granate Ha serrato uno Terro terro subito Preso Niente tutto inutile Servirebbe Amaro Mi sparano Mi sparano Mi sparano No Ma hai detto che ho preso Ho preso Nero 2 Ho preso Tutti due Niente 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 Mi ha deputati Io sono risultato No Sono più arrivato Non ti sentire Non ti sentire Che sta Questa modalità Non mi piace Cioè perdo Banconote Ma che cazzo Ma c'è un motivo Se non mi piace Questa modalità E perché Tutti quanti Ci sono Stati La regia è sempre quella Contratto completato Tutte le casse di scopo Con le ragazze un premio Dobbiamo andare a versare Dobbiamo versare Che Tutti a me Dobbiamo versare Istantaneamente Primo shop Grazie Il primo shop E qua E prendiamo un altro Dove cazzo è finita Infiltrazione etatica Ladri Ah io non ce l'ho To Non ce l'ho Oh mettete un altro Quale al cino Sopra di noi Granata Grazie grazie Il gioco di merda Figa Ci hanno asfaltato Vabbè Ho perso Solo 5 mili Io l'ho detto Sopra di noi Ma figurati Eh ma Quando Quando mi hai detto Sopra di noi Mi sono arrivati I primi proietti Ringraziamo l'Xbox Per aver mandato Il messaggio Troppo tardi Sì ma non abbiamo Abbastanza soldi Per fare i fenomeni Per depositare Dai Dovamo prenderne altri Eh ma Sono stato segnalato Proprio troppi Tanti anni Lui è segnalato Fai te Dobbiamo fare la conquista Ancora non l'avete capito Eh sì Campo aperto Bello Grazie Delasce Paralo Grazie Delasce Di pallito Sei un cazzo Di pallito Vabbè Io prendo Il camion E me ne vado Ma le tue È un cazzo Di pallito Sei un cazzo Di pallito Come al tuo solito Cazzo Dai che prendiamo la bandiera Ogni volta che devi Dattuare le bandiere Insieme a quando Parle Che vuol dire che devi andare Che vuol dire che devi andare Che coglioni che fai Veramente Sei un handicappato Ma se ti ho salvato il culo due volte Parli ancora Disse Edoardo che mi sia prima portato però La prossima partita non mi interessa Qualsiasi cosa vogliate fare voi Io mi campero Una zona d'atterraggio dell'elicottero E prima che viene gli spavano ogni volta Non ci sarà la prossima partita Grazie Rommel Mi metto io al volato Se prima ti avevamo quasi perdonato Adesso è tutto finito È bello che lui è parte del Del motivo per cui siamo All'appunto che siamo Siamo terzi eh Sì ma se perdiamo questi soldi Non lo siamo più Beh o vinciamo questo scontro Oppure andiamo a casa ti ricordo Perché non li puoi dire Siamo appena passata a Rommel Sì lo so Io vado con la strada Sai se ci spavano un razzo È finita Contena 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 non ti fermare Perché ci sono i blocchi cazzo Ma perché sei sceso Perché non mi fido Ci vedono tutti Ci vedono tutti dai Ma ci vedono tutti cazzo Dobbiamo fare il contratto lo capiscerò Va bene perdiamo perdiamo Sì ma non vinciamo Abbiamo già perso Si stiamo fermo Fallito Siamo quarti Hai letto Oppure non sai leggere Sì siamo quarti Ma loro ancora non lo sanno È l'unico modo questo No adesso per la diga Non ce la faremo mai in tempo Lo sono già lì In tempo per cosa? Stanno aspettando Noi speriamo Non ci sia nessuno Ci sarà il team migliore La Codancina sta proprio lì Dove sta nel lancio di denaro Ho appena fatto tutto Tutti i soldi Se non li ammazziamo adesso La città è finita Vedi la corona? È il team che ha un milione E li ha depositati tutti? Se li ammazziamo Passiamolo in testa Vai te Bravo Edoardo Bravo Edoardo Bravo Edoardo Non hai capito che non c'è tempo Dove cazzo è che stanno camperando Sti figli di puttane No proprio in mente Regati da sinistra e passo da destra Il delicottero c'è sopra Doardo abbiamo un elicottero sopra Io non posso uscire da qua Grazie Kevin allora Cazzo sul ghiaccio si scivola Che è il ma Basta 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 La coroncina non c'era più Perché sono uscita dalla zona Credo E sono morti Basta Non mi interessa più Non mi interessa più Si sono suicidati di proposito E poi sono venuti a prendere me Che bello questo gioco Dove ti suicidi per risponare dall'alto Che bello Basta Dopo questa Dopo questa È geniale È geniale Dopo questa Come tu che chiami Rommel Tu hai chiamato Rommel Tu hai pallito Se la coroncina è sparita Perché loro si sono suicidati Ok Non ho altre domande Grazie Coda ha fallito Basta No Non si può Ma che cazzo fa Che schifo E di E dai Ma dai Guarda con la pistola No basta Kevin Chiedi scusa Chiedi scusa subito Che schifo Per cosa devi chiedere scusa Per la pistola Oh ma basta Dai Ho deciso anche me Coda ha fallito Basta Non me ne frega più niente Ha fallito O fanno una pace Subito Subito In cui nerfano Il carro La velocità di mira Dei cecchini I cecchini che scioltano Anche sul piede Ti salta Un'altra Una pace che contiene anche Il fatto che se tu salti Non puoi mirare Una pace che Il 725 Le fa fare uno di danno Cazzo E le pistole di merda Le fanno E sciottano Si muovono Con questo gioco Non arriva il 2020 Non mi interessa Adesso dillo senza piangere Rompevi il cazzo Quando funzionava Cazzo Vergognati Non è mai funzionato Ti ricordo che Nella strada Il 725 All'inizio funzionava il gioco Tu rompevi il cazzo Frignavi Quando non serviva Che ci stai dicendo Che ci stai dicendo Frignavi quando non serviva Vergognati Che stai dicendo Vergognati L'M4 aveva la percezione Di una mitraglietta Che non va a sparare Senza mila Che ci stai dicendo Hai fallito Il tuo cervello Hai fallito Il tuo cervello Ha fallito Ti smettite di dirlo Mia amica Davanti a te Tutto finito Ragazzi Cazzo in arrivo Ok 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 Stronzi Rozi Si gira Rozi Qualcun'altro Figli di puttana L'altro ti aspetta Full team Da solo Ho fatto full team Si si è vicinissimo È vicinissimo Aspetta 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 Faglielo fare Faglielo fare Basta Eh vabbè Basta La squadra Non ci potevi fare Veramente niente Basta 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 Vabbè Vabbè Grazie.